In questo video ho preso la canzone Earth Breaker dei Led Zeppelin a cui ho estratto la traccia di batteria suonata dal loro leggendario batterista John Bonham. Ho provato poi a scrivere e suonarci sopra una mia traccia di basso che non seguisse per forza il riff della canzone o gli accordi. A fine video metto poi a disposizione la traccia di sola batteria. In questo modo se ti va puoi suonare anche tu con i batteristi dei Led Zeppelin. Ora metti un mi piace, iscritti al canale ed andiamo ad ascoltare. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.